La mia prima volta Ti apro il canzone al lavoro Il mio ultimo giorno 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 Bene Il mio ultimo giorno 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 Allo nero si trattavano bene Il mio ultimo giorno Merda Ciao ciao Oh micro registratore Oh mio dio Il mio ultimo Merda Devo Si può andare Via Andiamo, andiamo, andiamo Centro Una taglia Una taglia Una taglia Sento l'odore C'è un altro nido Ok, devo solo bruciarlo Sento l'odore Sento l'odore Sento l'odore Sento l'odore Sento l'odore Sento l'odore Un'altra vita medica Che cosa ha lasciato stavolta La nero Sento l'odore Sembra Sento l'odore Sento l'odore Sento l'odore Sento l'odore Dov'essere qui vicino Oh E se viva proprio. Vieno. Ok, luci verdi è sempre un buon segno. Da che parte? È la pista giusta. Ci sono. Sì, niente male. Sistemato. Un altro nido. Forza. Accendiamolo. Un altro nido. Un altro nido. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì. Ah, un fusibile. Sì. Oh, cazzo. Il fusibile è saltato. Corrente saltata, ovvio. Ok, ora si ragiona. Dovrebbe andare? Speriamo ci sia qualcosa che banca tutti questi sforzi. Un iniettore. Alla Nero si trattavano bene. La formula chimica della felicità. Un altro microrregistratore della Nero. Ma non so se voglio ascoltarlo. Niente va sprecato. Grazie. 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 Perfetto. Perfetto. Così dovrebbe andare. Perfetto. Perfetto.